Attendo la parola in bilico sul foglio, quella che mi darà fortuna in una parentesi breve della sera o sul cumulo delle ore mi pianterà una bandiera di tregua nella schiena. A queste mie longitudini quotidiane vige l'assetto del ricevente, tutto quello che si può contenere in un angolo d'alba rassodato dal sole nascente e bene accetto, perciò attendo. Passerà un giorno, l'amen sulle mie carte mi impedirà tutto l'amore possibile e il sogno finalmente prenderà forma, materia plasmata dal cuore, in una notte insonne e grilli nascosti sulle cime delle case canteranno esili, la luna sull'antico convento dei frati domenicani, unico languore ancora in essere e unico rimpianto, perciò attendo. L'altro domani, dopo il fuoco dal vulcano, forse verrà di nuovo e noi ancora saremo inermi agli occhi d'un cosmo in abbandono. Grazie a tutti! Grazie a tutti!